Eravamo rimasti a pagina 176. Beh, disse Montero Rossi, di qui al 15 settembre mi troverò un'altra sistemazione, magari ora parlo con Marta. Senta Montero Rossi, disse Pereira, lasci perdere Marta per ora. Finché lei è a casa mia non comunichi con nessuno, se ne stia tranquilla e si riposi. E lei cosa fa, dottor Pereira? Chiese Montero Rossi. Si occupa ancora di necrologi e delle ricorrenze. In parte, rispose Pereira, ma gli articoli che mi ha scritto sono tutti impubblicabili. Li ho messi in una cartellina in redazione, non so perché non li butto via. È tempo che le confessi una cosa, mormorò Montero Rossi. Mi scusi se glielo dico così in ritardo. Ma quegli articoli non sono tutta farina del mio sacco. Come sarebbe a dire, chiese Pereira. Beh, dottor Pereira, la verità è che Marta mi ha dato una buona mano, in parte le ha fatti lei. Le idee fondamentali sono sue. Mi pare una cosa molto scorretta, replicò Pereira. Oh, rispose Montero Rossi, non so fino a che punto, ma lei, dottor Pereira, lo sa cosa gridano i nazionalisti spagnoli? Gridano viva la morte, e io di morte non so scrivere. A me piace la vita, dottor Pereira, e da solo non sarei mai stato in grado di fare necrologi, di parlare di morte. Davvero non sono in grado di parlarne, in fondo la capisco, sostiene di aver detto Pereira. Non ne posso più neanch'io. Era caduta la notte e le candele diffondevano una luce tenue. Non so perché faccio tutto questo per lei, Montero Rossi, disse Pereira. Forse perché lei è una brava persona, rispose Montero Rossi. È troppo semplice, replicò Pereira. Il mondo è pieno di brave persone che non vanno in cerca di guai. Allora non lo so, disse Montero Rossi. Non so proprio il problema è che non lo so neanch'io, disse Pereira. Fino ai giorni scorsi mi faceva molte domande, ma forse è meglio che smetta di farmele. Portò in tavola le ciliegie sotto spirito e Montero Rossi se ne fece un bicchiere pieno. Pereira prese solo la ciliegia, con un po' di sugo, perché temeva di rovinare la sua dieta. Mi racconti com'è andata? Chiese Pereira. Cosa ha fatto finora in Alentejo? Ad Alentejo. Abbiamo risalito tutta la regione, rispose Montero Rossi. Rispose Montero Rossi, fermandoci nei luoghi sicuri, nei luoghi dove c'è più fermento. Scusi, interloquì Pereira, ma suo cugino non mi sembra la persona adatta. Io l'ho visto una volta sola, ma mi sembrava un po' sprovveduto. Direi un po' tonto, e poi non parla nemmeno il portoghese. Sì, disse Montero Rossi, ma nella vita civile fa il tipografo e sa lavorare con i documenti, non c'è nessuno meglio di lui per falsificare un passaporto. E allora avrebbe potuto falsificare meglio il suo, disse Pereira. Aveva un passaporto argentino e si vedeva 1 miglio di distanza che era falso. Quello non l'aveva fatto lui, obiettò Montero Rossi, gliel'avevano dato in Spagna. In conclusione chiese Pereira. Beh, rispose Montero Rossi, a Porta Allegra abbiamo trovato una tipografia fidata e mio cugino si è messo al lavoro. Abbiamo fatto un lavoro con i fiocchi. Mio cugino ha confezionato un bel numero di passaporti. Una buona parte li abbiamo anche distribuiti, altri sono rimasti a me perché non abbiamo fatto in tempo. Montero Rossi prese la borsa che aveva lasciato sulla poltrona e vi infilò la mano. Ecco quello che mi è rimasto, disse. Mise sulla tavola un pacchetto di passaporti. Dovevano essere una ventina.
Lei è pazzo, mio caro Montero Rossi, disse Pereira. Gira con quella roba in borsa, come se fossero caramelle. Se la trovano con questi documenti le fa una brutta fine. Pereira prese i passaporti e disse: questi li nascondo io. Pensò di metterli in un cassetto, ma le parve un luogo poco sicuro. Allora andò nell'ingresso e li infilò di piatto nella libreria, proprio dietro la ritratto di sua moglie. Scusa, disse al ritratto, ma qui nessuno verrà a guardare. È il posto più sicuro di tutta la casa. Poi ritornò in salotto e disse: si è fatto tardi, forse farebbe meglio andare a letto. Io devo comunicare con Marta, disse Montero Rossi. È in pensiero, non sa cosa mi sia successo, magari pensa che hanno arrestato anche me. Senta Montero Rossi, disse Pereira. Domani a Marta telefono io. Ma da un telefono pubblico, per stasera è meglio che lei stia tranquilla e se ne vada a letto. Mi scriva il numero di telefono su questo foglio. Le lascio due numeri, disse Montero Rossi. Se non risponde a uno, risponde sicuramente all'altro. Se non risponde lei personalmente, chieda di Liz Delaunay. È così che si chiama ora, lo so, mise Pereira. L'ho incontrata in questi giorni, quella ragazza è diventata magra come un cane. È irriconoscibile, questa vita non le fa bene. Montero Rossi si sta rovinando la salute e ora buonanotte. Pereira spense le candele e chiese perché si era messa in tutta quella storia, perché ospitare Montero Rossi, perché telefonare a Marta e lasciare messaggi cifrati, perché entrare in cose che non lo riguardavano. Forse perché Marta era diventata così magra che sulle spalle le si vedevano due scapole sporgenti come due ali di pollo. Forse perché Montero Rossi non aveva un padre e una madre che potessero dargli il ricovero. Forse perché lui era stato a parere del dottor Cardoso e le aveva esposto alla sua teoria sulla confederazione delle anime. Pereira non lo sapeva e ancora oggi non saprebbe rispondere. Preferì andarsene a letto perché l'indomani voleva alzarsi presto e organizzare bene la giornata. Ma prima di andarsi a caricare si recò un attimo nell'ingresso a dare un'occhiata al ritratto di sua moglie e non gli parlò a Pereira. Gli fece solo un affettuoso cioccola alla mano, sostiene. Capitolo 23. Quel mattino di fine agosto Pereira si sveglia alle 8, sostiene. Durante la notte si era svegliato varie volte e aveva sentito una pioggia che scrosciava sulle palme della caserma di fronte. Non ricorda di aver sognato, aveva dormito in maniera intermittente con qualche sogno sperso, certo, ma che non ricorda. Montero Rossi dormiva sul divano del salotto, era infilato in un pigiama che praticamente gli faceva da lenzuolo, da talampiezza. Dormiva tutto rattrappito, come se avesse freddo. E Pereira lo coprì con un plaid delicatamente per non svegliarlo. Si mosse con circospezione per la casa. Per non far rumore si preparò un caffè e andò a fare la spesa al negoziato dell'angolo. Comprò 4 scatole di sardine, una dozzina di uova, dei pomodori, un melone, il pane, 8 polpette di baccalà di quelle già pronte, che bastava riscaldare sul fornello. Poi vide un piccolo prosciutto affumicato che pendeva da un gancio cosparso di paprika e Pereira lo comprò. Ha deciso di rifornire la dispensa, dottor Pereira, commentò il bottegaio. Ebbene sì, rispose Pereira, la mia donna di servizio non arriva prima della metà di settembre e da sua sorella Setubal. E bisogna che io mi arrangi, non posso fare la spesa tutte le mattine. Se vuole una brava persona che venga a fare un po' di servizio, gliela potrei indicare, disse il bottegaio. Abita un po' più in su, verso la Grassa. Ha un bambino piccolo e il marito l'ha abbandonata e è una persona di fiducia.
No, grazie, rispose Pereira, grazie signor Francisco, ma è meglio di no, non so come la prenderebbe la Piedad. C'è molta gelosia fra le donne di servizio e lei si potrebbe sentire spodestata. Eventualmente per l'inverno, magari potrebbe essere un'idea, ma ora è meglio che aspetti il ritorno della Piedad. Antonio Tabucchi sostiene Pereira.